Anika quel giorno ha incontrato il suo assassino. Probabilmente lo conosceva, con lui aveva un appuntamento. Questa è una delle piste seguite dagli investigatori. Un omicidio che potrebbe essere maturato per una questione economica, forse un debito, ma il condizionale rimane d'obbligo. Certo è che si tratta di un delitto di impeto, non sarebbe stato premeditato, forse una lite violenta terminata con l'uccisione della 31enne. Poi il killer si sarebbe disfatto del corpo gettandolo nelle acque del Piave, dove è stato ritrovato 3 giorni dopo. A dare l'allarme era stato proprio il compagno di Anika, non avendola più vista tornare a casa. Era andata a lavoro presso l'abitazione di Franco Battaggia, dove svolgeva periodicamente le pulizie. Poi di lei si erano perse le tracce. L'uomo avrebbe detto agli investigatori che quel giorno la 31enne era preoccupata perché doveva dei soldi a qualcuno. Lui le avrebbe prestato 5.000 euro, la metà del debito, sempre secondo la sua versione. Ma di quei soldi che Anika doveva a qualcuno, il compagno ha sempre sostenuto di non sapere nulla. Insomma, un mistero ancora troppo fitto. Mancano tra l'altro gli esiti degli ulteriori accertamenti effettuati dall'anatomopatologo, accertamenti che potrebbero rivelare ulteriori novità. Sul fronte investigativo si stanno analizzando i tabulati delle chiamate ricevute e fatte dalla donna. Forse l'assassino l'aveva chiamata, le aveva dato un appuntamento. Si indaga a 360 gradi, nulla viene tralasciato. All'appello continuano a mancare la borsa ed il cellulare di Anika. Dove sono finiti? Il killer potrebbe averli gettati altrove, lontano dalla donna, per depistare le indagini, oppure perché nel telefonino c'erano messaggi compromettenti.